Il regista catanese Francesco La Rosa è il vincitore del premio De Curtis 2020, sezione cinematografia. Operaio a Valcorrente, diplomato in contabilità, lavora sia come cameraman che come regista in emittenti televisive siciliane. Il 42enne Francesco La Rosa arriva primo nella sezione cinematografica della 12ª edizione del prestigioso concorso internazionale. La premiazione è programmata per il prossimo 29 aprile al Campidoglio, sede del Comune di Roma. È una produzione a costo zero, racconta Francesco La Rosa, un'idea che avevo già da 2 anni. Il mediometraggio ha una trama drammatica e racconta la storia di un bambino che crescendo e diventando uomo si ritrova a suo malgrado imprigionato nella stretta fra il bene e il male. Un film che rinnova un invito ai giovani, quello di stare lontani dalla delinquenza. La tematica principale del film risiede quindi nell'ambivalenza del bene e del male, elementi insiti in ognuno di noi, la prevalenza di uno dei quali si compie a prescindere dall'influenza dell'ambiente in cui si cresce e dall'educazione che si riceve. La relazione padre-figlio è un'altra tematica che ricorre in tutto il film.